Al capo dei musici su Muori pel figlio, Salmo di Davide Io celebrerò l'Eterno con tutto il mio cuore, io narrerò tutte le tue maraviglie, io mi rallegrerò e festeggerò in te, salmeggerò il tuo nome o Altissimo, poiché i miei nemici voltano le spalle, cadono e periscono dinanzi al tuo cospetto, poiché tu hai sostenuto il mio diritto e la mia causa, ti sei assiso sul trono come giusto giudice, tu hai sgridate le nazioni, hai distrutto l'empio, hai cancellato il loro nome in sempiterno, è finita per il nemico, son rovine perpetue, e delle città che tu hai distrutte perfin la memoria è perita, ma l'Eterno siede come re in Eterno, egli ha preparato il suo trono per il giudizio, ed egli giudicherà il mondo con giustizia, giudicherà i popoli con rettitudine, e l'Eterno sarà un alto ricetto all'oppresso, un alto ricetto in tempi di distretta, e quelli che conoscono il tuo nome confideranno in te perché, o Eterno, tu non abbandoni quelli che ti cercano. Salmeggiate l'Eterno che abita in Sion, raccontate tra i popoli le sue gesta, perché colui che domanda ragion del sangue si ricorda dei miseri, e non ne dimentica il grido. Abbi pietà di me, o Eterno, vedi l'afflizione che soffro da quelli che immodiano, o tu che mi trai su dalle porte della morte, a ciò che io racconti tutte le tue lodi. Nelle porte della figliuola di Sion io festeggerò per la tua salvazione. Le nazioni sono sprofondate nella fossa che avevano fatta, il loro piede è stato preso nella rete che avevano nascosta. L'Eterno si è fatto conoscere, ha fatto giustizia, l'Empio è stato preso all'accio nell'opera delle proprie mani. Gli Empi se ne andranno al soggiorno dei morti, sì tutte le nazioni che dimenticano il Dio, poiché il povero non sarà dimenticato per sempre, né la speranza dei miseri perirà in perpetuo. Levati, o Eterno, non lasciar che prevalga il mortale, sian giudicate le nazioni in tua presenza, o Eterno in fondi spavento il loro, sappian le nazioni che non sono altro che mortali.